Bentornati al nuovissimo appuntamento con le previsioni meteo. L'Italia viene lambita comunque dall'aria fredda che sta transitando in avvio di settimana sulla nostra penisola, che garantirà comunque un calo nei valori minimi in modo particolare, mentre le massime saranno in graduale ripresa. Pensate, ai valori minimi a partire dalla giornata di martedì saranno attorno ai 2-3 gradi in Val Padana e sulle aree adriatiche, mentre le massime saranno in graduale recupero anche oltre i 15 gradi sulle regioni del nord. Aumenteranno anche altrove nel corso dei giorni successivi. Vi segnalo solo come nella giornata di mercoledì avremo una giornata comunque in parte stabile e soleggiata, ma attenzione perché una variabilità e qualche piovasco potrà arrivare sulle zone alpine occidentali, ma soprattutto sulla Liguria, sull'Appennino settentrionale, sulla Toscana e sulla Emilia, oltre che sulla Sardegna, specie quella settentrionale, quindi sulle zone montane, con un recupero invece nei valori massimi su gran parte dell'Italia. Per l'anticiclone, che si manterrà stabile sulle zone dell'Europa centro-occidentale, in espansione poi nei giorni successivi, quando arriveremo nella giornata di sabato ad avere temperature massime fino a 23 gradi al nord e sulla Sardegna, mentre saranno leggermente inferiori sulle regioni centrali e anche al sud Italia. Insomma, ritorneremo ad avere un clima piuttosto mite, con attenzione però al ritorno della possibile instabilità di matrice atlantica, che, attenzione, sta aumentando di possibilità questa realizzazione, e quindi potremmo di nuovo assistere a partire da domenica 13 aprile al ritorno di piogge atlantiche anche di forte intensità a partire dalle regioni settentrionali, che potrebbero divenire più frequenti nel corso della settimana. Quindi attenzione a questa tendenza, che assume al momento un grado di media affidabilità, e nel corso dei prossimi aggiornamenti ne riparleremo.